Ci troviamo precisamente in Banjul, ad ovest del paese. È una zona particolarmente interessante dal punto di vista climatico perché montagnosa e quindi ariosa e fresca. L'associazione AMIBAP, costituita da camerunesi in Italia, ha scelto questa località per la donazione di 10 computer offerti dalla ditta Technology Services con sede in Perugia. Sono qui le scuole di tutto il dipartimento di Banjul per ricevere ciascuna 2 computer. 4 organisations sont venues d'Italie. Il s'agit de Technologic Service, l'amicale de Banjul de Pérouse et surtout le père Lucio de Charente qui ont fait le déplacement, mesdames et messieurs, pour venir ici au Cameroun faire des dons ici à Banjul. Les eurobénéficiaires seront bien sûr les principaux établissements de la place. Nous sommes ici au lycée technique de Banjul, le lycée technique qui va recevoir 2 ordinateurs de la part de ses heureux donateurs. Nous procédons, William. Il faut noter que Monsieur le délégué des enseignements secondaires de Banjul est en train de faire ce qu'on appelle la revue des troupes. Alors, cette revue de troupes continue donc la présentation du personnel enseignant du département du Konki, je voulais dire, parce qu'il n'y a pas seulement que les enseignants du lycée technique de Banjul, mais les enseignants des 5 établissements bénéficiaires ce soir. Je pense bien sûr que le décor est bien planté. Le décor reste admirable dans tout son plan. Monsieur le délégué départemental des enseignements secondaires du Konki, Monsieur le président de l'amicale du peuple Banjul en Italie, Monsieur le président du conseil d'établissement, très chers collaborateurs, mesdames et messieurs les chefs d'établissement, chers élèves, l'honneur me choisit de prendre la parole en ce moment pour vous souhaiter une chaleureuse bienvenue au lycée technique de Banjul. Cadre choisi au hasard ou à dessein pour abriter cette cérémonie de don de l'outil informatique à quelques heureux établissements de l'arrondissement de Pumoni. C'est l'œuvre de ressortissants Banjul résidents en Italie, regroupés au sein d'une amicale. Au nom de tous les heureux bénéficiaires, je vous dis merci. Que ce geste d'amicale du peuple Banjul résidant en Italie vient à point nommé. Soyez rassurés que nous ferons bon usage de ce matériel reçu aujourd'hui. Franchement, je suis tellement ému de voir ma population autour de moi. Les avoir compris que je les ai appelés, ils sont venus en masse. Ça veut dire que franchement dit, notre association AMIBAP, basée en Italie, il n'y a qu'1 an que nous avons mis au pied. On n'a pas eu grand-chose, mais tout ce que nous pouvons dire, le peu que nous avons amené jusqu'ici, dans notre terre natale, qui pourra servir nos enfants. Car nous savons très bien que ce monde, c'est un monde de technologie. La technologie service, basée en Italie, il y a le père Padre Lucio de Cerente, basé toujours en Italie.
Monsieur Lemounier Pascal, vous êtes le Signor proviseur du direttore, lycée lei è il Sì, responsabile sì, del sì, liceo tecnico di Je suis Banjul. très ému. Io sono molto lusingato e anche molto contento di ricevere questi doni. Soprattutto il liceo tecnico tra le scuole ha molto bisogno di questi apparecchi per il funzionamento della scuola stessa. Noi, non lo dimentichiamo, abbiamo 1400 alunni e solo 9 computer. Si comprende quindi come siano assolutamente insufficienti, visto che ogni computer deve servire a ben 155 studenti. Quindi è un grande apporto per la vostra scuola. Può garantirci che i suoi alunni ne faranno buon uso? Abbiamo già assicurato che ne faremo un buon uso e dobbiamo pregare che prossimamente possiate pensare ancora a noi. Quali sono le difficoltà che incontrate quotidianamente nel vostro istituto? La prima difficoltà è certamente il personale docente. Abbiamo pochi insegnanti, abbiamo problemi di infrastrutture, abbiamo poche aule. E questi sono i problemi principali. Con quello che abbiamo, gli insegnanti fanno fin troppo bene il loro lavoro. Monsieur T. Dampierre, vous êtes le président de l'amicale de Banjul à Pérouse en Italie et vous êtes l'un des donateurs aujourd'hui, ici au lycée technique de Banjul. Sì, veramente mi chiamo T. Dampierre, presidente dell'AMIBAP, un'associazione di Banjul in Italia, in Umbria, a Perugia soprattutto. È da un anno che abbiamo messo questa associazione in piedi. Oggi, con la forza del Signore, abbiamo portato qua sulla nostra terra, la terra natale che si chiama Banjul, e il nostro obiettivo è di imparare e di far sopravvivere i nostri ragazzi, i nostri bambini che soffrono qua in Italia, che soffrono qua a Banjul, che loro non hanno la possibilità di avere un computer come tutte le ragazze del mondo. Siamo fieri di avere questi piccoli doni. E soprattutto ringraziamo la tecnologia Service che è basata in Italia, a Perugia, Padre Lucio De Cerente e Cata Umbria che ha dato mano per avere queste cose che abbiamo portato fino a qua. Non so come posso dire, possiamo dire grazie di tutto, grazie all'Italia e speriamo avere tante cose. Vedete, i nostri ragazzi come siamo qua. Abbiamo tante cose da avere da voi, quindi tocca a voi di vedere tra questa filmata, di vedere e di avere un sentimento per dare un sforzo sui nostri bambini, perché i nostri bambini qua è il nostro futuro. Grazie di tutto. Siete uno degli istituti che ha ricevuto la donazione dei computer. Qual è la vostra valutazione su questa donazione di materiale informatico a uso didattico? Sarà un passo avanti per la formazione di questi ragazzi. La maggioranza dei studenti è descolarizzata in informatica per mancanza di mezzi. Noi ringraziamo AMIPAB e Technology Service e preghiamo perché vadano avanti nell'aiutare questi giovani camerunesi a costruirsi il proprio futuro.